Mi fa in culo la droga, viva l'Africa per sempre! Su ste cazzo di mani pari! Grazie! E allora, Junior Kelly, naturalmente chiedo scusa per... per le parole che sono state usate, evidentemente non sono in tono con la nostra serata, quindi ci scusiamo col pubblico a casa anche con voi qui in piazza. Ma adesso questa piazza... BUDDY!